Ancora non scomodai di musa al guizzo, alla volta dei tuoi rudi, insediati solchi in groppa al verde, detti dal maestrale, infuriata mandria di sciagurato sale, terzo come i gelsi in fiore e l'infranza soglia che stropiccia l'eterna ghiaia, e ti vede memore dell'uno molteplice e fianchi profani, preghiera, l'incompiuto impatto di terra e di mare, in attesa che il tuo sorriso ubriachi il sole, senza sintonia, c'è di buono il vento, se ne conoscessi il nome lo canterai al cielo, c'è di buono la tua mano tesa che non posso accogliere, attinto al cuore, c'è di buono la tua pelle tinta dal magnanimo pittore d'alba e tramonto, desto sui nostri sogni fradici d'umana condizione, c'è di buono la geometria sopraffina della pietra leccese, scolpita in memoria al martirio di sudato pane, c'è di buono l'arte povera, sprazzi di scomposto sole e sguardi appese a incontaminate mura, ammiccanti discorso eterno al mio stomaco chiuso e la danza dei fianchi e succinte vesti che ribadiscono il sorriso di vivere adesso. Brilla passo diamante, cavalli in groppa al meridiano sole, infrangi l'abito di scomparsi veli, bianchi sussulti, rigugiti appena d'immensa madre, azzura in cielo e sotto in moto, vinto sorso dell'andare e venire, scosso dal saporito umore dei venti, soffiati apposta per rovistarmi dentro la prateria incompresa.